Le foglie d'autunno hanno un suono scomposto mentre le calvesti. E se le getti nel fuoco bruciano la improvvisa vecchiezza, dimentiche della rovinosa caduta dall'albero, si lasciano portare dal vento, fidate ancora al picciolo secco, sembrano tenersi in vita. Eri tu? La nudità del corpo non era, ma altra nudità ti teneva insieme, in più intima omissione. Anche la vertigine ha un peso, la goccia che uscilla sul bordo della foglia, prima ancora di cadere la cuna della terra. Un intero pomeriggio passato tra le urine, ad agio dell'attesa, fine di uno spartito o un canto. Il desiderio ha partato per tutto il tempo di mangiarti viva. Sarebbe stata una bellissima storia d'amore, se soltanto l'avessimo iniziata o lasciata morire. Chissà, forse lo sarà ancora di più, adesso che ricordo appena il tuo nome e tutto quello che ci siamo detti. Le cadute di stile, i gesti, come piccole icone, danzanti in una sfera di cristallo. Grazie.